C'è poi Qu'è la tua? Entre Santa Marina e Chanos Il sentiero completamente evidente Même si, di tempo in tempo Si la risposta è disparaì E la risposta E voilà, è più trattato E' bello, è bello E c'è bene E' perdita Ma collega, Dona Che sei sella e abandone E... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.